Si ricorda, il fondo bianco è sale, no? La sale, tutto il blanco è sale. Perché era tutto un mar, e poi c'era un lago manle, chiamato lago manle. Prima c'era il mare, si è evaporato e rimasto un lago, chiamato lago manle, e poi rimasto solo sale. A presto. Guardate che c'è un po' di acqua tenera, che caido ora! Adesso se mette sei in fila, io poi metto sei in fila. Sì. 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 Sì.